La bagarre legale è finita, ma i rapporti continuano ad essere molto tesi tra Selvaggia Lucarelli e l'ex suocero Adriano Pappalardo. La giornalista è stata sposata dal 2004 al 2007 con il figlio del cantante, Laerte, papà del figlio Leo. La giornalista è stata sposata dal 2004 al 2007 con il figlio del cantante, Laerte, papà del figlio Leo. Pappalardo è un Peter Pan che passa la vita tra canoa, corsa, parapendio. Con me è diversa, non mi saluta, non mi perdona di aver voluto la separazione con e dell'ex marito ha detto, credo venda Scarpe, di sicuro non ho mai pensato che dovesse mantenere Da un anno Selvaggia Lucarelli ha ritrovato l'amore legata al musicista Lorenzo Biaggiarelli, 15 anni meno di lei, la giornalista non è mai stata così serena, Lorenzo è una persona con lui ho finito di patire. L'uomo meno contorto che abbia, non ha nessuna paura di amare, non fugge dai sentimenti. Ho provato a scorrere neanche tanto, non volevo passare per la quarantenne che va a ca, niente da fare.